Sono Alessandra e sono del segno dei gemelli. Sono Paolo e sono del segno della bilancia. Mi ha colpito di lui lo sguardo, più che altro il modo in cui guardava me. Mi hanno colpito i suoi occhi da cerbiatta tendenti al giallo. Io sono testarda e spesso troppo orgogliosa. E testarda e lunatica. È troppo buono? Difetto. È una ragazza, una donna molto sicura. Mi stupisce ogni giorno come se fosse il primo. Io con lui non mi annoio mai. Sono molto paziente, pregio. E difetto, sono un pochino permaloso. Il giorno del matrimonio non so come sarà perché mi ha impedito di vedere il suo vestito, comunque credo sia bellissimo anche perché è bionda con gli occhi chiari, credo che avrà un vestito molto molto bello e particolare perché sono circa 3 mesi che sento che ne parla in codice, quindi... Il mio vestito è il mio vestito dei sogni, è un abito classico. Ampio, come una volta, non mi piacciono troppe cose glamour, sono semplice. Il mio abito sarà uno smoking. Lui stava bene con tutto, però abbiamo scelto un abito un po' particolare, per lui che di solito veste più sobrio, invece è un abito molto frizzante. Ospiti, voglio dire che ogni singola persona che ho invitato a questo matrimonio è perché nella mia vita è stata tanto. Spero che passiate un giorno bello insieme a noi. Siete tutti qua perché voglio bene a ognuno di voi e la stessa cosa vale per Paolo. E quindi se non ci foste non sarebbe il nostro matrimonio. Quindi grazie. Che sia un giorno di grande festa per tutti e vi voglio bene. Sì. Voglio dire che nonostante tutto e tutti ce l'abbiamo fatta e sappiamo entrambi quello che abbiamo passato, ma vivremo il giorno più bello della nostra vita e ce la faremo sempre. Amore, siamo arrivati in pratica e sono sempre più convinta di quello che stiamo facendo, del passo che stiamo facendo e non vedo l'ora che cominci tutto però. Basta preparativi, cominciamo tutto.
attento ai miei mille sbagli, sempre pronto a starti vicino se sorridi o se piangi. Ti guarderò con i miei occhi grandi, non perché sono il lupo, ma solo per trasmetterti i miei sentimenti. E farò di te regina di tutti i miei giorni, in modo da renderli tutti più belli, in modo che poi posso passarmi con te. Apri le braccia e tienimi sempre con te. Sembro forte, ma in fondo son fragile. Non avere paura di guardarmi negli occhi, neanche se poi arrossisci, voglio solo parlarti e spiegarti che io ti sento parte di me, ti sento parte di me, ti sento parte di me. Thank you.